Musica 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 con il numero 20 Pisano Tottia con il numero 10 Berlice Domadoni con il numero 8 Stico Luciano con il numero 8 Lauretti Marco chiedo qui con me visto che lo fanno anche con la tua parte l'allenatore Pisanti Sissacinto lo vorrei qui con me anche chiaramente la dirigenza di Perna Guglielmino grazie ancora ebbene passiamo ai padroni di casa niente per te con il numero 1 qui voglio sentirti Micella Angelo con il numero 16 Ernalta Giuseppe con il numero 15 Vinci Gianluca con il numero 5 Ragusa Piafaro con il numero 13 Vinci Emano Gabriele con il numero 2 Pomodo Gianluca con il numero 32 Rodello Alessio con il numero 3 Bellana Tennis con il numero 11 con il numero 11 Carlo Andrea e non lo hai funzionato questa settimana con il numero 8 Carlo Mazzina con il numero 7 Piazza Porte Luciano con il numero 14 con il numero 11 con il numero 11 Vito Dan e chiaramente siamo qui con me il redatore Giuseppe Vinci mi piace ancora il dirigente tanto Rossimiliano e chiaramente qui con me anche i signori arbitri il signor Simone e il signor Montiglio di Altamuna io vi ringrazio vi chiedo di girarvi il mio motivo è piaciuto perché sabato scorso eravamo qui per un'altra partita c'era uno station da parte della curva che sollecitava e ricordava un momento importante un ragazzo di 16 anni che lottava per la vita un ragazzo che abbiamo sperato ci siamo uniti e qui si accusa credo che abbia fatto veramente sentire il suo amore per tutte queste settimane ho aperto come sempre succede Facebook e arriva la triste notizia di mattina il cuore di Stefano si è spento una settimana fa lo pregovamo per l'errore oggi non c'è però vorrei assolutamente che il vostro dedicato un momento di silenzio perché la famiglia per due volte si è fissuto a portare il mio amore un ragazzo di 16 anni una vita stessa a chiudere però purtroppo se chiama quel cammino di fede per la famiglia possa aiutare e allegare il loro quindi il momento di silenzio è gestito veramente per i vostri arbitri volete ripartare il mio amore adios Stefano grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti ciao a tutti ciao a tutti ciao a tutti grazie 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 a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.